have position 2 on that. Roger, position 2, I'll 20 seconds at the gunner. Okay, all flight controllers, gonna go for landing. Retro. Right up, go. Nice, sir. Control. Particolare fisionomia di un territorio determinata dalle sue caratteristiche anatropiche, biologiche ed è imprescindibile dall'osservatore per la modo della vita percezione del modo il termine paesaggio Il paesaggio è la particolare fisionomia di un territorio, determinata dalle sue caratteristiche fisiche, antropiche, biologiche ed etniche, ed è imprescindibile dall'osservatore e dal modo in cui viene percepito e vissuto. Il termine paesaggio deriva dalla commistione del francese paesage con l'italiano paese. Tradizionalmente, infatti, il suo significato si legava in particolar modo alla scrittura e al realismo di certe del paesaggismo. Il paesaggio, oltre ad essere oggetto di studio e differenziale di ricerca, è esposto a significati talmente ampi, variegati e molteplici da rendere arduo di concentrazione. A seguire ne sono il paesaggio, in particolare la fisionomia di un territorio determinata dalle sue caratteristiche anatropiche, biologiche ed è imprescindibile dall'osservatore per la modo della vita percezione del modo il termine paesaggio
go. We have position. These are likely voters breaking in. Roger. 20 Meanwhile, seconds to former go. Virginia Governor Douglas Wilder and Senator Charles Strong were all smiles last night. Wilder, with President Clinton looking on, gave his endorsement to Rahm, despite the two having been at odds.